Mamma, come ti senti? Meglio, mamma, meglio. Sicuro? Baci la Luca. Ci è andato con suo figliolino a giocare. Senti una cosa, mamma. Io vado con pizzicagna, la roba ci ruve. Mamma. Andò, mamma. Non mi fai stare. A Giasci, a Giaviano Cocchiati. Sei sicuro? Sì, mamma, è vero, ma fammi venire. Babbo, mamma. Ci rimarrò. Ciao. Sta d'accordo, Margherita! Margherita! Hai preparato la borsa con tutto le giro? Sì, vado a pigliare un attimo. Ma si è fatto tardi. Poi ci sta la borsa tua. Sta tutte le cose. Stanno le giri, sta tutto. Ci ho messo tutto, mamma. Ma come ti senti, mamma? Hai rubato tutto poco, mamma. Mamma, non fai altro sempre che parlare di lei. Sempre. Niente di scuola, sei gelosa mamma. E se non ci penso io, mamma, chi ci pensa? E a me ci pensi, E a tuo figlio ci pensi. Non ci stai mai. Stai sempre fuori casa, ma cosa pretendi? Forse è meglio che me ne torno da mamma per un periodo. Ma te l'hai già fatta, Margherita? Sì, hai ragione. È il mio lavoro questo, Margherita. Che devo fare? E poi non ho fatto magari mai niente. Una casa, una cameriera. E poi Ciro ha avuto migliori giocattoli. Ciro non ha bisogno di giocattoli. Ciro ha bisogno di un padre. E io di un marito. Con poca visione. Margherita, però non capisco il fatto di mia madre. Perché hai parlato così di mia madre? Tu lo sai, io sono cresciuto senza padre e tutto questo che oggi ho potevo andare a lei, hai capito? Sì, e allora mentre ci sei, perché non te la sposi a tua madre? Non me lo ca! Perdona, mamma. Come regalo dalla vita dormire a fianco a te sarebbe un sogno, accarezzare i tuoi capelli d'oro come una mela cerve amara, ma tu mi guardi e ti pensi ma non parli, hai finto di non capire, vuoi vivere la vita indifferente con quello che ti dà, e io con mangiava. E tu e t'amore